Si parla italiano sul traguardo della sesta frazione della Vuelta a Catalunia 2016. A vincere è infatti Davide Cimolai, autore di una splendida volata dopo aver ripreso i fuggitivi proprio nei metri finali. Alle spalle del corridore della Lampre Merida si piazza Nikias Arn, con il podio di giornata che viene completato da Tosh Van der Sande. Non cambia la classifica generale con Nairo Quintana che rimane saldamente al comando. Autore dei sottotitoli e revisione a cura di QTSS